Buongiorno a tutti, siamo qui al Festival della Canzone Veneziana e siamo qui per questa nuova edizione, la seconda edizione. Siamo qui con l'assessore Besio, sarà una festa per la nostra cultura e soprattutto per Venezia e per i nostri veneziani. Volevi dire qualcosa? Certo, bene. Sarà un racconto straordinario per Bocca e non solo, perché avremo canti, danze, balli e anche costumi di scena per bocca dei nostri veneziani, perciò credo che ci attende uno spettacolo meraviglioso che non possiamo perdere. Grazie per questo tributo alla città, grazie mille. Grazie anche per l'appoggio del Comune, del Teatro della Fenice e di tutti quelli che ci sostengono e soprattutto buon divertimento a tutti. Grazie. Buon pomeriggio e benvenuti a questa seconda edizione del Festival della Canzone Veneziana. Un festival che ogni anno ha come proposito di rinnovarsi. Infatti questa edizione sarà un viaggio attraverso la storia della musica. E chi meglio di un più famoso viaggiatore che è stato Marco Polo, cui fondamenta delle sue abitazioni erano proprio qua, al Teatro Malibran, nella circoscrizione di San Giovanni Grisostomo, ad accompagnarci in questo viaggio. Un viaggio che partirà dalla musica del XVIII secolo, attraverserà l'Otto-Novecento e arriverà sulle sponde dei più moderni ritmi e stili musicali. Ad accompagnarmi in questo splendido viaggio ho voluto ancora una volta al mio fianco la simpatica e bravissima Alice Bars. La accogliamo con un applauso. Ciao Fabio, buon pomeriggio a tutti. Ti ringrazio Fabio per avermi voluto ancora una volta qui al tuo fianco per questa seconda splendida edizione del Festival della Canzone Veneziana. Sono molto emozionata, sono pronta ad affrontare con te e tutti i nostri artisti questo splendido viaggio nel mondo della canzone veneziana. Ovviamente sono molto curiosa non solo di ascoltare tutte le canzoni veneziane, ma anche di scoprire tutte le sorprese che ci aspettano questa sera. Ecco, la prima sorpresa è appunto una canzone che abbiamo deciso io e Daniele Perolari, che molti di voi conoscono, di dedicare a questo grande viaggiatore, Marco Polo. E quindi adesso, tra le altre novità, quest'anno abbiamo anche delle assistenti di palcoscenico. Facciamo un applauso. Sono delle ragazze e delle signore che indossano dei meravigliosi abiti dell'Atelier 2091 qua di Venezia. Quindi presentiamo il primo brano. Cantano Marco Vidali, accompagnato da Claudio Cucchierato, ed eseguiranno il brano È il nome del santo. Grazie. Col nome di quel santo veneziano, col nome di quel santo e Venezia nel cuore. Col nome del santo e so veneziano, col nome
nome del santo e Venezia nel cuore. E se un incanto, e se tutta un color, na via all'orizzonte, na voce soave, me pare de fronte, se avea de assonave. Ho visto tribù, mercanti e ladroni, dell'Asia e d'Oriente sofferto alluvioni. Sono sta ambasciator per tutto il Catai, disonesti e furfanti con tutti i gai. Col nome del santo, col nome del santo, col nome del santo, col nome del santo. Dopo più di 20 anni a casa tornavo, tra gemme e monete ste storie contavo. Sul libro de viaggio, sul mio milione, tra baie e gran feste ne conto un vagon. Col nome del santo, col nome del santo, col nome del santo, col nome. Ecco il nome del santo, Marco Polo, San Marco. Allora, ci teniamo a ricordare, vero Alice, che questa nostra manifestazione ha una grande finalità, quella di raccogliere fondi a favore dell'associazione Famiglie ed Abilità. E quindi è anche un grande grazie il nostro che vogliamo dare a tutti voi che siete oggi così numerosi, presenti qua al Teatro Malibran, perché contribuite con la vostra partecipazione, con la vostra presenza all'ottenimento di questo nostro obiettivo. Obiettivo poi che verrà anche diffuso grazie a Telechiara che trasmetterà in tutta la copertura del Triveneto questo spettacolo e a Radio Vanessa che sarà lo strumento e porterà la nostra voce, la nostra musica, le nostre canzoni nelle case dei veneziani, ma soprattutto anche nelle case di riposo, negli ospedali, dove tante persone, amanti della canzone veneziana, non possono essere stati oggi con noi. Quindi direi quasi di invitare la nostra assistente per presentare il secondo brano. Cosa dici? Certo. Avanti con la busta numero 2. Eccola qua. Grazie. Con il brano Un'anguilletta fresca, autore anonimo del XVIII secolo, canta e si accompagna alla chitarra Rachele Colombo. Un'anguilletta fresca ve porto stamattina a vu mia cara Nina che ave piacerà. Un'anguilletta fresca ve porto stamattina a vu mia cara Nina che ave piacerà. E a goccia bada viva dentro la mia peschiera e viva come l'era ve lo porta da qua, ve lo porta da qua. E a goccia bada viva dentro la mia peschiera e viva come l'era ve lo porta da qua, ve lo porta da qua. Tegnila stretta, cara Ninetta, che se la sbrisa ve scapperà. Tegnila stretta, cara Ninetta, che se la sbrisa ve scapperà, che se la sbrisa ve scapperà. Se mai la se muovesse, la se pur che se muova, lo fa sol per far prova, scamparne dai man,
Se mai la se muovesse, la se purché se muova, lo fa sol per far prova, scamparne dai man. No dubite mia cara, de sta bella anguileta, basta che voi stia stretta senza de farghe mal, senza de farghe mal. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrissa ve scapperà. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrissa ve scapperà, che se la sbrissa ve scapperà. Se vuole conservarla, st'anguilla sempre fresca e che nessun la pesca, ma ben altro che vu. Mettela presto in acqua che subito è contenta, basta che voi stia attenta quando se leva su, quando se leva su. Mettela presto in acqua che subito è contenta, basta che voi stia attenta quando se leva su, quando se leva su. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrisa ve scapperà. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrisa ve scapperà, che se la sbrisa ve scapperà. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrisa ve scapperà. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrisa ve scapperà, che se la sbrisa ve scapperà. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrisa ve scapperà. Tienila stretta, cara ninetta, che se la sbrisa ve scapperà, che se la sbrisa la ve scapperà. È bello averti qua con noi oggi, Rachele, perché lei è veramente la testimone di una tradizione, di come si cantava a Venezia, le canzoni da Matteo, che i più sanno che tra il 1740 e il 1760 furono una grandissima moda qua, dilagava in tutta Venezia. I più erano tutti autori sconosciuti o qualcuno che voleva nascondere la propria identità, ma tutti cantavano, erano la moda del tempo. Come mai questo fiocchetto bianco sulla tua giacca? Allora, ho voluto mettere quest'oggi un fiocchetto bianco per dare un grande messaggio. Sentiamo tutti i giorni di questi femminicidi, di queste violenze sulle donne, però l'impegno deve nascere da chi? Dagli uomini. E quando il fiocco bianco è simbolo dell'impegno maschile contro la violenza sulle donne. Un impegno che deve essere manifestato. Credo che l'applauso vada alle vittime e non a me, che purtroppo subiscono queste cose. Un impegno che deve essere manifestato in primis da noi e poi anche trasmesso ai nostri figli per educare questa nuova generazione nel rispetto. Vabbè, grazie. Grazie Fabio. Vediamo il brano numero 3, da dove viene? Eccolo qua. Bellissima, elegante. Grazie, ben arrivata. Vedete questi vestiti bellissimi. Eccolo qua, grazie. L'autore del brano che andiamo a presentare merita un momento di grande valorizzazione. Il suo nome è Gastone Sandri. Sandri ha contribuito con la sua espressione musicale a creare grandi emozioni, così come una grande emozione ci trasmetteranno gli interpreti di questo suo celebre brano, dal titolo Andar per mar. Verrà eseguito da due amici che hanno riconfermato la loro partecipazione e sono Adolfo Stevanato e Tiziano Fonsi, che questa sera saranno accompagnati alle fisarmoniche da Fabio Pandolfo e Filippo Stevanato. Accogliamoli con un grande applauso. Andar per mar su una barchetta vea, farsi portare da una bavesea, poter sognare desmentegando il resto, senza pensare se sei già tardi o presto, pode ascoltare a voce de onde, come un parlare dolce se fonde. Ora toiare un tandeico andar per mar e non fermarsi mai.
dolce seconde ora coiai un tandei cocai andar per mare e non fermasse mai armeninar come cogero fio e andar senza voltarmi in trio come un parlar che non si mai finito andar per mar fra i bracci del buon Dio andar per mar senza voltarmi in trio andar per mar senza voltarmi in drio. Marco, io devo solo ringraziarti per questa tua performance, perché questa canzone è proprio poesia e Marco, insieme a Tiziano e agli amici, l'ha interpretata veramente col pathos giusto. Grazie Marco. Grazie Fabio, grazie a tutti. Grazie ragazzi. Grazie. Vediamo arrivare qua un'altra elegantissima signorina, il suo bellissimo abito. Grazie. Con il suo brano Venezia T accogliamo con un caloroso applauso Stefano Ronchi. Vai Stefano! Mi ricordo ancora Cogero Puteo che bandar vede a partia ciappavo il batteo già da mattina ero emozionato anche se si partiva solo dopo mañana e mi col bocco ancora in bocca in caegero già e con mio padre ogni volta girando cantò vedevamo sempre mia madre saludar dal balcone ciao mamma mi quella bandiera più grande di me fece di venturarla partire alla mia squadra del cuore per la mia città non finirò mai. Adesso con gli anni che passano mi stavo in poltrona guarda e partia in televisione però dentro in carbona ma dentro il cuore resta che ha sensazione torno puteo questa emozione de sventolare la bandiera della mia città Venezia ti resterà nel cuore de sto puteo nel cuore de sto sbarba e anche passai de
Venezia non finirò mai. Venezia ti resterà nel cuore del tuo museo, nel cuore del tuo sbarba, e anche 6 anni se passai da dirti grazie Venezia non finirò mai, da dirti grazie Venezia non finirò mai. Grazie, grazie mille. Con le coreografie della maestra Letizia Giuliani, gli allievi della Scuola di Ballo del Veneto e la corale femminile Giuseppe Verdi, diretta da Francesca Seri, con il brano Beccia Boreana canta Mauro Zane. Come podaría scordarme de ti, Beccia boreana, anche il vento mi ricorda il tuo nome, anche il vento mi ricorda il tuo nome. Come podaría scordarme de ti, mi so parte della tua storia, uno dei tanti dei tuoi fiori, uno dei tanti dei tuoi fiori, e il vecchio campanile che si speccia su Laguna col suo eterno inti, hai a barca che va. A quel merletto non si ha ricamato a schiuma del mare, al Gaiupi e il Buranero, a San Martino e a Sant'Albà. Incanto nell'incanto Burano mia, sono un pugno de colori, ispirazione, artisti e pittori, se tutto come c'era una volta anche al pese, soratoa, l'allegria dei buranei, mea danza di un arlecchino. Come podaría scordarme de ti, te ame fameggia, te a mia pura, te a mia pura.
Accompagnato alla chitarra da Francesco Boldini, ascolteremo il brano Ciaro de Una, canta Luca Minnelli. O cara Venezia ti incanti, e se tanto bello il tuo mar, mie gondo e suoni e canti, Venezia me parte sognar. Venezia ti sea più bella, coti voglio sempre restar. Se sera e se ciaro de una, se pronta e a barca tesora, andevo stanotte in laguna a vedere il sogno d'amore e a scuore sull'ondaia gondola ti senti dolcezza e il mio amor con l'onda putea che te dondoia te baso stringendote al Venezia ti sei sempre quella che tutti te tien dentro al cuore, i secoli te fa più bella, te dona colore e splendore. Rialto San Marco e San Giorgio insieme ste perle d'estate. Andemo stanotte in laguna a vivere un bel sogno d'amor. Già scorre sull'ondaia gondola, ti senti dolcezza e il mio amor sull'onda putea che te dondoia, se sento te amo, amor. Già scuore sull'ondaia gondola, ti senti dolcezza il mio amor con l'onda putea che te dondoia, te baso stringendote al cuore.
Grazie Luca, grazie, complimenti maestro, grazie, i tuoi squilli illuminano sempre questo grande teatro, grazie, grazie. La sua voce sa trasmettere forti emozioni. Noi l'abbiamo fortemente voluta qui oggi per sentire un brano che forse pochi ricordano, ma che sa evocare delle vibrazioni veramente uniche. Di De San Juan da Preda, con la canzone Venezia tu, canta Federica. Venezia tu, sospesa, questa sera sei, forse sarà un poco di malinconia, insieme a te la vita è come una poesia, come una magia, senza tempo. Non ha età, sospesa sembra sogno e realtà. Tu che il mondo hai fatto innamorare, tu la Monna Lisa sei del mare. Nel silenzio tuo mistero c'è, tu Venezia tu che tanti amori hai visto già, tu che sai cos'è complicità, non ti stanchi mai degli amanti tuoi, tu Venezia na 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 colori unici ed i tuoi artisti magici, non ti stanchi mai della tua magia, tu Venezia tu che ami ancora i figli tuoi, sono sparsi come coriandoli e non ti stanchi mai della tua allegria. Tu Venezia stanchi mai della tua poesia, tu Venezia tu Venezia Grazie. In rappresentanza del Comune di Venezia vorrei invitare qua sul palco l'assessore alle politiche sociali del Comune di Venezia, la dottoressa Laura Besio.
Ben Buonasera. arrivati, grazie sempre Buonasera, della vostra buonasera, collaborazione. Buonasera. Piacere. E quindi, Assessore, darei subito a lei la parola. Prego. Grazie Fabio, grazie Alice, buonasera a tutti coloro che sono in sala e anche a tutti coloro che dietro le quinte sono all'interno di un vortice di emozioni, ed è giusto e bello che sia così, ma questo accade quando c'è passione per la nostra città. Quindi credo che oltre ai saluti che noi portiamo anche dal sindaco Luigi Brugnaro, dobbiamo accompagnare anche un ringraziamento, perché stasera c'è un tributo alla nostra città, un racconto straordinario, e questo vuol dire che ci sono persone che custodiscono gelosamente un patrimonio, un'eredità, ma la trasmettono anche orgogliosamente. Perciò grazie a tutti e viva Venezia! Grazie, grazie Assessore. Giovanni, benvenuto. Intanto buonasera a tutti, ed è sicuramente un ringraziamento che parto nel fare a chi promuove quello che deve continuare, che è una cultura che Venezia non può assolutamente tralasciare, perché io sono un fanatico della venezianità, ma comunque la storia che ci appartiene è una storia che è invidiata da tutto il mondo e anche oggi, nella quale, attenzione bene, che la musica e la canzone è priorità. E quindi farla continuare vuol dire andare a rivendicare quelli che sono i fasti sicuramente che ha insegnato, hanno dettato la musica, le composizioni, i canti. Prete Rosso che andava al mercato di Rialto per ispirarsi nelle sue sinfonie, eccetera. Noi siamo quelli e quindi dobbiamo assolutamente dar continuità a un qualcosa che non può fermarsi, che è il nostro bagaglio culturale, con sicuramente chi è più magari maturo, ma anche con i giovani, perché il futuro della canzone veneziana possa appunto avere esito in quella che è la dimostrazione anche delle nostre capacità. La sorpresa di questa edizione, che abbiamo voluto anche grazie alla collaborazione del Comune di Venezia, è quella di dare dei riconoscimenti. Il riconoscimento di quest'anno è ai Cavalieri della Canzone Veneziana, nelle fasce degli interpreti, di un autore e di una casa editrice. Quindi forse io dovrei dire la parola magica sul sipario e speriamo che ci liberino i nostri premiati. Oh, bene, bene. Allora, li presentiamo da subito. Prima categoria, gli interpreti. Paolo Bigoli. Ben arrivato, mettiti qua. Bruno Brunello. Venite qua, facciamo una bella linea, che così poi... Ciao Bruno, ben arrivato. Vittorio Catalano, eccolo qua che arriva. Franco come rappresentante del coro Serenissima, già nella sua divisa. Ben arrivato, piano, occhio ai gradini. Piano piano, mettiti qua Franco. Antonio Novello, ma per problemi di salute, vi ho detto che sta influenza sta mietendo vittime, ritira il premio il figlio Daniele. Ciao Daniele, ben arrivato e porta il nostro messaggio a tuo papà. Gianfranco Penzo, eccolo qua, ben arrivato e complimenti. Giuseppe Tagliapietra, grazie Beppi, in arte Beppi. Aldo Trevisanello, eccolo qua. Italo Ianne nella sezione degli autori. Ben arrivato, grazie, vieni giù. E in rappresentanza della casa editrice Sonia De Sanzuanne. Ben arrivata, grazie, complimenti. Paolo Bigoli, leggiamo la menzione. Vuoi leggerla Laura? Si conferisce il titolo di Cavaliere della Canzone Veneziana per il grande contributo artistico, per la passione dimostrata nel corso della sua attività musicale, coinvolgendo appassionati della canzone veneziana e per creare sempre aggregazione, socialità e cultura a Paolo Bigoli. Giovanni, puoi dare te questo? Grazie Paolo. Allora passiamo al prossimo, a Bruno Brunello. Vieni avanti Bruno, qua.
La menzione è sempre la stessa per gli interpreti, consegna la targa, è sempre la stessa, sì. Consegniamo stretta di mano e Giovanni approfittiamo di te per la consegna del... E complimenti a Bruno Brunello. Foto. Prossimo premiato della categoria interpreti, Vittorio Catalano. Pergamena, targa, foto di rito, presi. Grazie. Per il coro Serenissima di Venezia ritira il premio Franco. Poppe. Viva il coro Serenissima! Passiamo al prossimo, grazie. Antonio Novello, che come anticipato ritira il premio il figlio Daniele e porta a casa i nostri saluti e gli auguri di pronta guarigione a tuo papà. Grazie Daniele. Franco Malerba, eccolo qua. Grazie Franco. All'anagrafe Francesco però, ma per tutto il mondo Franco Frank. E andiamo a Gianfranco Penzo. Eccolo qua, già pronto. Grazie. Vieni qua, targa. Gianfranco guarda i fotografi, fotoricordo, un bel sorriso. Grazie e passiamo a Giuseppe Tagliapietra. Anche lui in arte Beppi. Consegna della targa. Io vedo un po' di emozione negli occhi di questi signori, perché voi dovete considerare che sono veramente dei grandi decani della canzone veneziana e l'hanno portata veramente in ogni dove, in Italia, all'estero. Bene, è lui, è Aldo Trevisanello. Vedi? Grazie Aldo. Foto qua con i fotografi. Non commuoverti Aldo. Grazie. Allora Laura, richiedo ancora la tua collaborazione per leggere la menzione invece dell'autore. Si conferisce il titolo di Cavaliere della canzone veneziana. Cantante e compositore di grande caratura artistica, ha portato la sua arte nei più riconosciuti e titolati festival italiani ed esteri, ottenendo premiate partecipazioni a programmi radiofonici e televisivi. Per meriti artistici si conferisce il nostro riconoscimento a Italo Ganne. Ho detto giusto? Perfetto, bravo Italo. Pergamena, targa da parte del consigliere Giovanni Giusto, foto con i nostri fotografi, preso. Si conferisce il titolo di Cavaliere della canzone veneziana. Per il suo impegno nel mondo della canzone veneziana, quale imprenditrice della casa musicale Edizioni Edera, per il recupero di un patrimonio musicale e la pubblicazione di numerose opere, spesso dimenticate sia sotto forma di stampa che supporto audio, per meriti artistici si conferisce il nostro riconoscimento a Sonia De Sansuane. Complimenti.
Foto di gruppo, tutti quanti più vicini, con le vostre targhe, le vostre pergamene, i vostri premi. Eccoli qua, li avete visti? Sono loro, nei loro splendidi, eleganti costumi. La tradizione, la tradizione. Abbiamo già la busta in mano, come avete capito, tra i nostri propositi c'è quello di ricordare, grazie ai nostri interpreti, i grandi compositori del passato e di un passato anche più recente. Uno dei brani più conosciuti, veramente portato in Italia e all'estero e simpatici, che molti cantano, è Marietta monta in gondola. Di Cherubini e Concina. Lo apprezzeremo questa sera grazie al contributo di questa realtà storica che è il Coro Serenissima di Venezia, diretto da Lucia Santi. Il Coro Serenissima. Gli anni passano, i bimbi crescono. Buonasera. Dove sei? E che avevi vista? Non sei già qua? Hai detto che andavamo al mercato. Non so io. Arriva qua. Dai, dopo che ti aspetto. Ti ha portato. Tu sento di portare un euro che lo porta a casa. Perché viene molta pazienza. Ma tanta. No, però è una spumiglia. Marietta monta in gondola, che mi te porto al lido. Mi no che non mi fido, che si massa un impostor. Cosa ti dici, Cocoia? Perché su quel boschetto Ti mascro cambasetto, ma pisse corme il cuore. Ti benissimo, ma mi so che te batte il cuore. Etichetta, anche io sa. Che a Venezia e amor se fa in gondoletta. Monta, Marietta. Dico no, che vengo no. Non so perché. Quante siete no, vuoi che un punto, quante siete no, vuoi che un punto tutti no. Ma guarda che spettacolo, hai una Z d'argento. Non far del sentimento, cosa ti vuol mi so. Solo alle donde cupole, solo alle colombelle. E sonti che pure stelle, non che vengono. Ti benissimo, ma mi so che te batte il cuore. Etichetta, anche io sa, che a Venezia e amor se fa in gondoletta. Dico no, che vengono no. Ci sono un trucco. Quante siete no, vuoi che un punto, quante siete no, vuoi che un punto tutti no. Va ben finimo ya, mi ciappo un'altra strada. Ti fa una paiossata, non so se te conviene. Mi cercherò felicità per farti un bel dispetto. Fino che non permetto, perché te voglio. E ti tenga a casa, che il poco anche. E ti vieni. Guarda che c'è una bruttina questo uomo qua. A Venezia la mosse in gondoletta, in gondoletta. In gondoletta te darò un bassino. Grazie. Unici, inimitabili, il Coro Serenissima. Anche quest'anno abbiamo voluto arricchirci con un'importante presenza di un artista che è molto affezionato a Venezia e che sicuramente ha qualche sorpresa per noi. Vi ho detto, no, che questa è una serata ricca di sorprese. Lui è considerato uno dei massimi cantautori italiani ed è un personaggio eclettico che questa sera vuole contribuire ad omaggiare la nostra città con una sua sorpresa musicale. È con grande piacere che vi presentiamo Alberto Fortis. Buonasera Venezia, buonasera Teatro Malibran e a tutti voi. È veramente un grande onore essere in una meraviglia del mondo, questa città,
questa sera in un teatro che è una meraviglia, anche lui. Io ho aderito con grande gioia e grande onore a questo invito perché sono molto affezionato alla città di Venezia, da sempre, e quest'anno Venezia ha voluto regalarmi 2 gioielli nella mia carriera, perché da settembre scorso ho ricevuto il Leone d'Oro alla carriera per la sezione musica e quest'anno c'è stato l'invito alla Mostra del Cinema, al Red Carpet. E quindi questa sera voglio fare una cosa diversa proprio per questi motivi, e cioè spendere un attimo una parola di come nasce una canzone. E questi 2 riconoscimenti che mi sono stati dati sono stati Grazie Galeotta, è stata la canzone che io ho dedicato proprio a questa città intitolata Venezia. Una canzone che in qualche modo io faccio marciare in parallelo con un'altra mia song degli inizi della mia carriera, che è Il Duomo di Notte, una canzone che poi è entrata a far parte delle prime 100 canzoni della storia del pop su una classifica internazionale della rivista Rolling Stone. Sono particolarmente affezionato a Venezia perché è una sintesi, per come scrivo, per come io mi ascolto, di testo e di musica, che credo particolarmente nelle corde di quello che sta succedendo oggi. Venezia è nata non tanto lontano da qui, ero un pomeriggio sulla terrazza del Fondaco dei Tedeschi, proprio qua, e in qualche modo per quelle strane idee che a un certo punto vengono a chi fa questo lavoro, ho immaginato il canale tingersi tutto di rosso e che dalla superficie delle acque emergesse il Sacro Graal. E nel perfettivo calice c'era un messaggio scritto in una pergamena d'oro che diceva e dice e dirà, con l'augurio che l'egemonia degli influencer possa finalmente estinguersi, perché simbolo dell'inganno e della sottomissione, e al suo posto possa risorgere il desiderio della bellezza, della dignità, che sono la medicina del benessere per ognuno di noi e per la nostra società. Così, scendendo dalla terrazza del Fondaco, è nata a un certo punto la parte centrale. Così vi dico come può nascere una canzone. Scendendo dal Fondaco ho cominciato anche immaginando un'orchestra che suonava. E poi le parole. Venezia e onde, il sangue va nel canal grande. E poi mi interessava in qualche modo parlare con questa canzone di quella che è la verità dell'arte, di quelle che oggi sono in qualche modo le cose superficiali, fatue. E quindi ecco che arriva la strofa dove io parlo a un ragazzo giovane. Che ne sai di me che sto tutto il giorno a scrivere nella stanza dei rimpianti e del pallottoliere? Che ne sai di un corpo che non si sente più l'età, ma la mente che pretende di essere il suo gondoliere? Che ne sai del vomito che mi assale ad ascoltare 4 idioti fatti apposta per successo da scalare? Che ne sai di Troia e di Gandhi? Di anima non te ne intendi, affanculo non mi mandi, tu i regali te li spendi. Venezia e onde, il sangue va nel canal grande. E poi la visione del Ponte dei Sospiri, con tutto ciò che quel ponte rappresenta nella storia. E questo vortice continuo di noi che viviamo sul cellulare, che
ne sai dei miei sospiri su quel ponte bianco e nobile? Che ne sai di una speranza che è prigione per chi è debole? WhatsApp, Twitter, Spotify, adulterio il co che sei legittimo nel mondo, in fondo vittima irreale. Venezia e onde, il sangue va nel canal grande, Sacro Graal, Venezia e onde. Perché Venezia è come New York, è sempre lei, ma non è mai la stessa. E di questa canzone ho fatto un video, ne ho fatto la regia e adesso voglio diventare spettatore insieme a voi e vederci il video. Cerca dentro te, c'è una mappa del calore. Trova la città costruita per amare. Eri nato là, libero. Venezia e onde, il sangue va nel canal grande. Sacro Graal, Venezia e onde. Che ne sai di me che sto tutto il giorno a scrivere nella stanza dei rimpianti e del pallottoliere? Che ne sai di un corpo che non si sente più l'età, ma la mente che pretende di essere il suo gondoliere? Che ne sai del vomito che mi assale ad ascoltare 4 idioti fatti apposta per successo da scalare? Che ne sai di Troia e di Gandhi, di anima non te ne intendi, a fanculo non mi mandi, tu i regali te li spendi. Sacro Graal, Venezia e onde, il sangue va nel canal grande. Non mi fare più incazzare, non mi dire delle scuse, stai surfando sopra un'onda fatta di sostanze astruse. La tua carne è immagine, il pensiero è debole, a miraggio fragile ma l'idiozia è notevole. Che ne sai dei miei sospiri su quel ponte bianco e nobile? Che ne sai di una speranza che è prigione per chi è debole? WhatsApp, Twitter, Spotify, adulterio e co che sei legittimo nel mondo, in fondo vittima irreale. Sacro Graal, Venezia e onde, il sangue va nel canal grande. Venezia e onde, il sangue va. Guarda dentro te, c'è una mappa del calore. Trova la città costruita per amare. Eri nato là, libero, ma per adesso è poca la tua età per ricordare. Venezia è come New York, è sempre lei, ma non è mai la stessa. È la ruota che si sa, gira fino a che vorrà regalarti un giro in giostra e poi ti dice fine.
siamo un po' in clima natalizio, per cui ci corre l'obbligo di darti un piccolo regalo. Vediamo se è la nostra assistente. Cosa possiamo regalarti? Fiori? No, ti regaliamo una buonissima bottiglia di vino, di Prosecco. Grazie, qui le ombrette non si conteranno. Comunque io voglio ringraziarvi ancora una volta di essere in questo bellissimo posto e soprattutto di sapere che qui in sala ci sono tanti amici che mi stanno nel cuore. A Venezia, da dove io vengo, da quando avevo 5 anni con tutta la mia famiglia, rieccoci qua e vado sempre anche negli stessi posti. E anche tanti amici ti hanno nel cuore. Vogliamo far loro un regalo, Alberto? Abbiamo voglia di fare... diamo a la nostra assistente, dopo te la ritrovi in camerino. Sentiamo che regalo ci fa Alberto. E i suoi lunghi capelli non li rivedrò più. A settembre lontano, dalle un bacio per me. La tempesta di neve non mi sorprenderà. A settembre che sarà, alzo tutto a ti, di che del mio amore, di che sea Paul, mi potrei aspettare, l'accompagnerò dentro mezzi anni, sempre la terrò, da vicino, sempre, sempre. Sempre, sempre. Stavi immobile nel letto, con le gambe inesistenti e una piaga sulla bocca che seccava il suo sorriso. Mi parlava rassegnato con la lingua di chi spera, di chi sa che è prenotato sulla sedia di là. Ogni volta che rideva si stracciavano le labbra e il sapore che ne usciva era di stagione amara. Le sue rughe di cemento lo solcavano di rosso, prontamente diluito da una goccia molto chiara. Io penso troppo al mio futuro
mi diceva delirando, penso troppo al mio futuro, ci penso troppo e vivo male, penso che tra più di un anno cambieranno i miei progetti e penso che tra più di un anno avrò nuove verità. Ma tu non farmi questo errore, vivi sempre del momento, cogli il giorno e tanto amore, cogli i fiori di lilla. Quanti amici hanno tradito, insistevo innervosito, quanti amici hanno tradito per la causa dell'amore. Sono andato a casa sua, sono andato con i fiori, m'hanno detto adesso è uscito, adesso è andato a passeggiare, ma io vedevo un'ombra appesa, la vedevo dondolare, l'ombra non voleva stare sulla sedia di lilla. Grazie. Canta a Venezia e porta la sua voce e la sua musica nelle case di riposo e di accoglienza, dove chi lo ascolta e canta insieme a lui rivive tutti i suoi migliori ricordi e vive anche nuove emozioni. Ecco, dire questo è dire poco per presentare l'artista quale è. Presidente e attivo membro di questo festival, di Daniele Perolari, con il brano Venezia canta Daniele Perolari, in arte Lele Wonderful. Eccolo qua che gioca in casa, ciao Lele! Grazie a tutti, grazie. Ciao Venezia! Vivere, io cammino tra le tue calvi, sento di vivere, vivere, respirando il senso di essere in due qui a Venezia, poi seguimi, quel sorriso che hai diventa un vestito
fantastico, ma guardami, ogni cosa che faccio con te in questa città è solo una conquista. La mia città unicamente fantastica, da chiunque, a chiunque tu sia, allegria e amore troverai tra colori che arrivano all'anima, il pensiero che non trovavi più di rivivere oggi con me. A Venezia eccoti, quando il luogo per nulla scontato ti copre di brividi, ma sfiorami coi pensieri nascosti che hai rinchiusi nel cuore. Poi guardati, può rinascere ancora l'amore, non è impossibile, tu fidati, ogni cosa che faccio con te in questa città è solo una conquista. La mia città unicamente fantastica, da chiunque, a chiunque tu sia, allegria e amore troverai tra colori che arrivano all'anima, il pensiero che non provavi più di rivivere oggi con me. La mia città unicamente fantastica, da chiunque, a chiunque tu sia, allegria e amore troverai tra pensieri che arrivano all'anima, il ricordo che non trovavi più di rivivere oggi con me. A Venezia, a Venezia, con te. Grazie a tutti, grazie di essere qua. Qui si avvera un sogno, no? Le canzoni veneziane per i veneziani. Grazie ragazzi di essere qua. Qui c'è tutta Venezia, come ha detto Pino Donaggio. Grazie. Grazie anche allora a questo splendido balletto, questi splendidi ragazzi. Il brano si intitola A Venezia. Canta Sergio Renier, accompagnato da Walter Lucherini e Giovanni Favaretto. Eccoli qua, ben arrivati. Trovarsi de mattina con noghe seni su, coi postumi di Averna che mi viene ancora su, godersi e assaiuta per quel che durerà tra il cielo e a terra e il mar. Milioni di turisti e
cosa se resta è il spirito dei grandi che qua sega ispira e patare i coeombi e i banchi del Marca e statue, i masegni e forse e a libertà ti me piaci col sole, ti me piaci col vento, ti me piaci col caigo, ti me piaci così. Cammino e sento gli astri, torno ai capitei, un uomo e una donna se guarda, figure ancestrali, se vede chi guarda con gli occhi e invece chi vede col cuore, un ansio sconde il sole dove vai, ti me piaci col sole, ti me piaci col vento, ti me piaci col caigo, ti me piaci così, mi non so ma contorno a Venezia me par de cambiar dimensione e ora canto de a to besa perché a me sei ti me piaci col sol, ti me piaci col vento, ti me piaci sei col caigo, ti me piaci anche così. Grazie Malibran, siete bellissimi, grazie al Festival della Canzone Veneziana. Stupendo brano, grazie, grazie amici di essere stati qua con noi questa sera. Grazie. Un applauso. Con il brano Bossa dei Vimbon sono i VJF, Venice Jazz Friends, Laura Lungo, Michele Magnifichi, Piero Bellini, Piero Giannoli e Giuseppe Giada. Ma che buone se poine con una bossa de vimbon, e se talmente buone che magnaria coazione, se molti zonti a poeta e un fia de bacà, col sapore do folpettia, se pura felicità,
Mamma che miseria che me fa, quei che mangia minestrina o insalata, quei che preferisse patatine e un hamburger da McDonald's con l'aranciata, ti vuol mettere canoce e moe che beverasse, i peocci grassi pori, tutto il resto se scoasse. Non capisco quella gente che mangia porcherie, quanto sei più buoni i cicchetti de osterie. E se non ti piace il pesce, non state preoccupare, che se tante robe buone veneziane da mangiare, la polenta con musetto, a spiessa e nervetti, fegato alla veneziana, costesine, vovoetti. Mamma che miseria che me fa, quel che mangia minestrina o insalata, quel che preferisse patatine e un hamburger da McDonald's con l'aranciata. Se poi ti sei molto esigente e te piace verdure, che sei sempre risi e bisi, pasta e fagioli e castraure. Non capisco quella gente che mangia porcherie, quanto sei più buoni i cicchetti de osterie. Grazie. Con il brano Nanao, con noi i Takabanda.
città. Addosso di un mulo porto con me l'essenziale, l'abituale. Sono fra gli ultimi a bere l'acqua sorgiva. Presto saranno cementate le fonti rimaste. Ma allora questa bella città dove sta? Ma allora questa grande città dove sta? Santa Lucia, via Garibaldi e Santa Marta e Risorta. E il fondo con i tedeschi davanti a Rialto, anche al Mercaio Gameso Sera. Sono in piazza, Canareggi in testa, tutti corai che habla veneziana. Speciale. Sono il rischio divise in corridoi scuri e fangosi. Sarà edificata una nuova cinta muraglia, una quiete apparente insidiosa ci sovrasta. Ma allora questa bella città dove sta? Allora questa bella città dove sta? Santa Lucia, via Garibaldi e Santa Marta e Risorta. E il fondo dei tedeschi davanti a Rialto, anche al Mercaio Gameso Sera. Sono in piazza, Canareggi in testa, tutti corai che habla veneziana. Con il brano Acqua, i Freve che brusa. Eccoli qua, altro ritmo, altra energia. De
Acqua sacra, dolce o salada, acqua, mare, de tutta natura, acqua, Giose, de più rugiada, acqua, viva, l'essenza più pura. Essenza pura. La forza che ne eleva, spirito di altera, la forza che ne ava bocca e testa e l'anima, la forza che ne insegna che tutto sempre scorre, la forza che disegna strada che a percorre. Nessun che fa caso, come se l'abbondanza, i conti li faremo più tardi, come sarà mancanza. Acqua sacra, dolce o salada, acqua, mare, de tutta natura, acqua, Giose, de piova rugiada, acqua, viva, l'essenza più pura. Essenza pura. Dentro l'acqua se formemo, senza acqua non esistemo. Produciamo e inquiniamo ogni giorno un business nuovo. Quello che c'è da rinnovare è l'essenza spirituale che la società attuale ormai desertifica. Temo che acqua così che cresca, nutrir è spirito se umana esigenza. acqua sacra, dolce o salada, acqua, mare, de tutta natura, acqua, Giose, de piova e rugiada, acqua, viva, l'essenza più pura, acqua, sacra, dolce o salada, acqua, mare, de tutta natura, acqua, Giose, de piova e rugiada, acqua, viva, l'essenza più pura. Con il brano di De Fanti Bertin, Cori Cori, cantano i mitici Battista Cocco! Ovation! Che ti corri, finché ti corri non ti arriverà mai. Non sappiamo dove andremo nel futuro che mi aspetta. Io diceva nostra età e a natura non capretta. Corri avanti, corri trio, se sta gente scalmanata che se crede d'essere Dio, che a se dà una calmata, una calmata. Furia chi che presa va più forte slonga il passo e la risposta sia la stessa corri manco e va più a spasso mi conosco sappa piana che te scioppa le salute e osterie che sei lontana qualche moma le fa tutte qualche moma qualche moma vai piano, stai calmo, usa pian pesta guaivo, senza fretta, tranquillo, ogni giorno mi dico,
vai piano, sta più calmo, senza furia, corri poco, che ti rivarai ontan. Guarda qua i battisto coco, corri, corri, cosa che ti corri, di che ti corri non ti rivarà mai. Corri, corri, cosa che ti corri, di che ti corri non ti rivarà mai. Poi beve in massa, quelle pastiglie fa manteca, e con i macchina in se massa, dosso il muro in se spacceca. E gli altri vedi semo, senza far morale falsa, butta via tutte pastiglie e mettele vai a salsa, vai a salsa. Vai a salsa, vai a salsa, vai a salsa. Vai piano, stai calmo, usa pian pesta guaivo, senza fretta, tranquillo, ogni giorno me dico. Vai piano, sta più calmo, senza furia e corri poco, che ti rivarai ontan. Guarda qua i battisto coco, corri, corri, cosa che ti corri, finché ti corri non ti rivarà mai. Corri, corri, cosa che ti corri, finché ti corri non ti rivarà mai. Hey! Guacamoma, guacamoma, tutti! Guacamoma, guacamoma, vado in barca, guacamoma, metto il fuoco e guacamoma, e fuoco a paesana, guacamoma, e vado a Buran, guacamoma, e vado a Buran, guacamoma, vado a Pestina, e sappiamo, ma guacamoma, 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 pigliate a piccola poca papaghe, pigliate a piccola poca papaghe, pigliate a piccola poca papaghe, pigliate a piccola poca papaghe. Ma sono fabuso, ma fa scaia panda suso, ma sono fabuso, ma fa scaia panda suso, ma sono fabuso, ma fa scaia panda suso, ma sono fabuso, ma fa scaia panda suso. Corri, corri, cosa che ti corri, finché ti corri non ti rivarà mai. Corri, corri, cosa che ti corri, finché ti corri non ti rivarà mai. Corri, corri, cosa che ti corri, finché ti corri non ti rivarà mai. Corri, corri, cosa che ti corri, finché ti corri non ti rivarà mai. Ciao, grazie! Musica di Italo Gian e testo di Fabio Moresco. Ascoltiamo il brano Venezia un amore. Vedo bambini correre e giocare, chi sentisce insieme una passione,
bambini! Sempre la casa sconosciuta, oggi la vedo ahimè più abbandonata, soltanto pochi campi per giocare, là dove grandi amori sono nati. Forza! Venezia no, non può morire senza bambini, non c'è più amore, c'è tanta nostalgia nei cuori, vogliamo vederli ancora qui a giocare. C'è tanta nostalgia nei cuori, voglio vedersi, dacci il tuo amore, perché Venezia no, non può morire, perché Venezia no, non può morire. Eccoli qua, meravigliosi, meravigliosi. Il coro Voci Bianche dell'Accademia Giuseppe Verdi diretta da Francesca Seri. Alice, siamo arrivati al termine, invitiamo qua sul palco Daniele Perolari e Nicoletta Privato, che sono gli esponenti di questo festival, le menti da cui è nato tutto, menti vulcaniche, hanno lavorato incessantemente per la realizzazione di questa manifestazione. E quindi ringraziamo doverosamente il Comune di Venezia, la direzione del Teatro La Fenice, Emanuela Camozzi dell'Oriental Dance Studio, l'Accademia Musicale Giuseppe Verdi di Venezia con il coro femminile e il coro Voci Bianche, la Scuola di Ballo del Veneto diretta da Letizia Giuliani, il nostro creatore del logo, il fumettista Manuele Boscolo, i nostri fantastici sponsor, la Maschera del Galeone, Venezia Classic, Eventi e Spettacoli, Mitilla, la Cozza dei Record, l'Hotel Saturnia International, Galeone Dance, Ristorante al Colombo Venezia, Libreria Acqua Alta, l'Atelier 2091 che ci ha offerto i meravigliosi abiti delle nostre assistenti di palcoscenico, l'associazione qua rappresentata da Daniele e Nicoletta, Festival della Canzone Veneziana, tutti gli artisti che ricordo si sono esibiti gratuitamente a sostegno dell'associazione Famiglia Abilità, tutte le maestranze, i tecnici che oggi si sono adoperati in maniera strepitosa, i nostri operatori, audio, video, fotografi, media, social, i network televisivi che ci seguiranno nelle prossime manifestazioni. Il nostro più grande grazie però va a voi, nostro pubblico meraviglioso e numeroso di questo Teatro Malibran, che così tanto entusiasmo ci avete seguito anche oggi e avete applaudito e sostenuto i nostri artisti. Daniele, vuoi dire qualcosa prima del saluto finale? Sì, volevo dire una cosa, perché noi avevamo... Grazie. Volevo dire... Non è finita qui, cioè il festival non è stata l'ultima puntata, ce ne saranno tantissime altre, quindi vi stuferemo con le nostre canzoni veneziane, con i nostri bambini che continueranno a cantare per anni e anni e anni. Ci vediamo, promesso, a Mestre, al Toniolo, prossimamente, prestissimo, quindi state con noi e la musica veneziana continuerà a volare. Grazie ancora di essere stati qua. Grazie da Fabio Moresco e da Alice Bars, che vi danno appuntamento alla prossima edizione del Festival della Canzone Veneziana, e insieme ai nostri magnifici ragazzi del coro vogliamo augurare a tutti voi e alle vostre famiglie un buon Natale!